Oh, continua su mano Sì, ma fatti vedere almeno All'estero Vieni, gira da qua Poi fai vedere bene il ciao O il garelli, quello che è degli anni 60 Amore, però sta arrivando Un cadere Io faccio lo zoom Marco, mi spacchi le pedivelle, cazzo Ma il manubrio grosso sta rialzando Sì, col manubrio storto Marco, non cadere Mica, ma lei non è mai caduto Non si è fatta la pedivella qualcosa Sì, tulis, tulis Vieni qua vicino che ti posso fare il video tutto. Tutto che si vede il ciao bene, ma Marco bello stare in Valle d'Aosta a 1800 metri, nevica ogni giorno, ha nevicato venerdì scorso purtroppo, aspetta lo zoom troppo, fai vedere il garelli bene, trasformato in video, aspetta che troppa luce. Ecco qua, alzati! Italia 1, fallo di là che si vede tutto il serbatoio. Aspetta, Italia 1! Aspetta, ora io faccio un altro video. Sì, non fare cadere la catena. Diggi, il motore ha un po' di problemi. Il motore l'abbiamo tolto perché era grippato. Delle volte ci impantaniamo, diggi. Eh, delle volte ci impantaniamo. Fai sbattere le molle davanti a me! Cazzo! E' buono! Cazzo! E' una moto da Prost! Beh, mi cazzo! Sì, motocross Garelli! Sì, Garelli Tiger Cross Junior del 60! Motocross Garelli! Sì, che drift! E' visto che tu, mamma? Sì! Oh, riprendimi quando arrivo l'altra velocità, e la ruota è qui, e sto a fare il borno! Ah, sì! E' un piccolo altro. Saluto! D ranked, il campione, invece, ... Non c'è nessuno il tumbatore. fai le sbattere mentre arrivi sulla stradina qua quella lì quel cazzo vai ma funziona almeno Marco va vedala bene almeno come Garelli falle le molle si spacca di tutto ma perché te cadi solo io no?